Scusi ma non lo sapevano che arrivava Franco Mavis? Certo che lo sapevano! Singolare il destino di Franco Mavis, un attore che una decina di anni fa aveva fatto dei film che oggi sono già dimenticati, oggi è l'unico che si contrappone all'aristocratico Albert Finney. Sono contento che vai a Venezia, è una bella rivincita per te. Hai avuto la fortuna di venire a Venezia dopo che tutti ti avevano dimenticato? E come ti presenti? Con la corte dei miracoli guidata da un pappone e da una mignotta? Comunque non fatevi illusioni, perché c'è un giuria pronto a farsi e ammazzare, por di non darmi il premio. Franco Melis, non ci salutiamo più? Leo, ma non è possibile, ma sei tu? Hai fatto finta di non vedere? No, sei uno stronzo, non sei camminato. Lui ti sta aiutando. E il cambio del suo aiuto cosa ha preteso? Non dirmi che non ci ho provato. È finita adesso la riunione della giuria, l'Italia ha vinto il premio per il miglior attore. Ce l'hai fatta. Ce l'abbiamo fatta. Ce l'hai fatta a te. The award for best actor goes to Italy. A una torre che ha famoso tutta la giuria.